nasce come melodia, nasci come melodia, poi diventi armonia, stai con me tutta la vita. Prendi il treno all'aeroporto per volare sulla vetta. Cos'è così speciale questo viaggio senza testa? Mi perdo tra la gente, ma la gente non la vedo. Tra la gente cerco te, intanto fuori c'è il sole. Lascio, prendo questo diavolo fino a bestemmiare. La mia fega scappa via, la notte sta per arrivare. La mia fega corre via, così anch'io vorrei scappare. La mia fega vola via, la notte non può finire. La mia fega scappa via, non ha paura di morire. Oggi amici di Parliamone faremo un viaggio nella musica di artisti che abbiamo scelto per voi, per dare colore alla nostra estate. Qualcuno disse: adoro l'estate perché quando non ho voglia di fare niente posso dare la colpa al caldo. E non poteva mancare il tormentone estivo che arriva dal nord del Veneto, un pezzo che spacca. Ce lo propongono i rapper Hot Ice, al secolo Giacomo Visintin, con Alessia Toffoli e il DJ techno Mala Tempora. Due parole sul video. La location scelta è un luogo misterioso e abbandonato in Veneto, in cui si sviluppano varie scene, in contrasto tra agio e disagio, impersonate da Hot Ice e Alessia Toffoli, con il cameo di Mala Tempora. Il ritornello, invece, è arricchito da un curioso balletto di Hot Ice, in vesti mimetiche, un altro brano di contrasto in questa estate dove l'obiettivo è di ritrovarsi a proprio agio anche nel disagio, che poi è il senso stesso del brano. Balliamo assieme sulle note di A mio agio, ma attenzione al ghiaccio caldo, Hot Ice. Mi va così, sopra un suono alieno come E.T. Metto sotto soprattutto come Stranger Things su Ringali. Non interrompi la mia streak, faccio ancora i live, no le live su Twitch. Adoro un da prone pure da supino. Non cammino sull'acqua ma scivolo sul vino. Non sei mio fratello né zio né cugino. E no che non sono drago, frate sei giochino. Nascondi la cush nel cuscino ma il flow non le estrai dal cilindro distinto dal top. E quando spingo i pop sono un classico, come la maglia con la scritta I love New York. Tu mi fai shabu come la Goji. Ho contenuti shock, tu solo sciocchi. Ora ritorno sulla scena tipo sì. Sai, aspetto il tuo lip sync se ce la fai. Sono un rapper allo stato brado, con le parole sempre stato bravo. Con le persone ho un rapporto complicato, ma sto a mio agio nel disagio. Sono un rapper allo stato brado, se chiedi a me non c'è nulla di strano. Alla normalità non ci vado, perché sto a mio agio nel disagio. A mio agio nel disagio. A mio agio nel disagio. A mio agio nel lasciato dentro un quadro. La vita è un caos ma non fermerà il mio piano. La testa scoppia, una bomba dentro al petto. Se la vita è corta ancora. Va così, sopra un suono alieno come E.T. Metto sotto soprattutto come Stranger Things su Ringali. Non interrompi la mia streak, faccio ancora i live, no le live su Twitch. Non fio da prone pure da supino. Non cammino sull'acqua ma scivolo sul vino. Non sei mio fratello né zio né cugino. E no che non sono drago, frate sei giochino. Nascondi la cush nel cuscino ma il flow non le estrai dal cilindro distinto dal top. E quando spingo i pop sono un classico, come la maglia con la scritta I love New York. Tu mi fai shabu come la Goji. Ho contenuti shock, tu solo sciocchi. Ma se non vedo nessuno da sfidare, è chiaro che il nemico me lo devo immaginare. Sono un rapper allo stato brado, con le parole sempre stato bravo. Con le persone ho un rapporto complicato, ma sto a mio agio nel disagio. Sono un rapper allo stato brado, se chiedi a me non c'è nulla di strano. Alla normalità non ci vado, perché sto a mio agio nel disagio. A mio agio nel disagio. A mio agio nel disagio. Disagio.
la nostra amica Fabiola Falletta ci canta Cuore in disordine, una canzone che noi abbiamo fatto nostra. Oggi non ho voglia di restare in mezzo al traffico. Quanto caos nella mia mente, non mi va di sentire niente. Tengo stretti i miei pensieri come il volante tra le mani, mentre la radio mi ricorda che piove anche domani. Chiudo tutto in un cassetto che conosco solo io, per tutto quello che non entra farò a modo mio. Questo cuore in disordine non conosce un confine, sa che per ogni meraviglia non esiste mai una fine. Per questo cuore in disordine intanto portami al mare, dove mi basta guardare per iniziare soltanto a sognare. Questa sono io e sarò quella di sempre, ma tu adesso cosa sei? Il mio pensiero più distante. Ti ho nascosto tra i ricordi, quelli da mettere via. Forse un giorno uscirai come da un libro o una fotografia. Chiudo tutto in un cassetto che non voglio aprire più. Per tutto il resto c'è posto, quello che hai lasciato tu. Questo cuore in disordine carissimi, peace and love, fratelli, principi, principesse, principosi, principianti. E allora, come state? Oh, a si ciappa mai qua in te a terra, ragazzi? Mamma mia, prima sono andato in giro con nonno Lorenzo a l'endata Yarsi Cavei. È ancora lì, in camera da letto che pianse. E ha paura da perdere forze e l'ispirazione come Sansone. Perché a lui che piaceria e sgrenda nei capelli un fialonghi, anche se ha perso il ciuffo davanti, però insomma col pieno dietro si sente bene, solo che dopo ha le ali di gabbiano che parte da qua, perché le si evidenzia perché gli manca qua davanti, non è tutto fare già come mica il sobaio. Quello che vi consiglio io adesso, staccate tutto, mollate tutto e ballate, ballate che fa bene. Fa bene, si scarica la tensione, ci si ricarica e si va in armonia con il fisico, con la parte spirituale e tiriamo sulle frequenze della terra. Pensati quante robe che si fa ballando, ve parlerà impossibile. Va bene, ciao! E Giama, the number one. Calma
pace e tranquillità. Non bisogna inalberarsi, anche se piantare alberi è sempre una cosa molto utile. Vero, professoressa Beccari? Inalberarsi. Credo che nel senso di opporsi, ribellarsi, adirarsi, insomma resistere fieramente alle pressioni altrui per mantenere le proprie posizioni, questo verbo sia abbastanza noto e usato frequentemente. Ma da dove deriva? Deriva dal linguaggio marinaresco, perché inalberare significa alzare le vele sull'albero maestro. Poi è passato anche ad indicare l'atto di un cavallo quando si alza sulle zampe posteriori, magari turbato, nel senso quindi di imbizzarrito. Poi è passato proprio per questo a significare adirarsi. Ma l'albero, in particolare il suo tronco, rappresenta anche l'ergersi dritti, inamovibili, pure di fronte a bufere. Insomma, non piegare la schiena, ed ecco un altro modo di dire, non curvarsi, resistere, insomma, ad qualunque costo, anche di essere sradicati se la bufera poi prende il sopravvento. Dice Dante nel 17° canto del Paradiso: questo tuo grido farà come vento che le più alte cime più percuote. Mentre di se stesso aveva detto che si sente come un tetragono ai colpi dell'avventura, ovvero sia inamovibile anche a qualsiasi tempesta. Professoressa, mi tolgo una curiosità. Oggi una mia amica diceva sempre la parola antelucano, ma ce l'aveva con la basilicata? Oppure con quello che precede l'amaro? Ma lo sa che cosa rispondo io a chi mi chiede cosa vuoi di più dalla vita? Un antelucano. E per la serie Parole meno note, oggi voglio parlarvi di antelucano, che è poi un aggettivo che deriva dal latino antelucanus, termine composto da ante, prima, e lux, che vuol dire luce, con il suffisso anus, come in meridianus. Letteralmente indica quel momento che precede il sorgere del giorno, quella sorta di albore, barlume, appunto antelucano, cioè prima della luce vera e propria, che è stato peraltro usato spesso anche dai nostri scrittori. Per esempio in Dante troviamo: e già per gli splendori antelucani le tenebre fuggia da tutti i lati. Oppure Pascoli, che recita: scialba la luce antelucana, il cielo invade. E anche in Pavese troviamo: l'indomani, nella camminata antelucana lungo il mare, Stefano pensò molto a Concia. Dunque, antelucana è quell'ora in cui la terra si desta e finalmente si incomincia a vedere un po' più in là dal proprio naso, quando gli uccelli rincominciano a cinguettare con i loro trilli tra gli alberi, i sogni si confondono con la realtà presagendo il nascere di un nuovo giorno. E aveva visto bene Pascoli, quindi, quando dice: quel leggero chiarore che precede il sole, che lui usa proprio nel senso corretto del termine, intendendo appunto un qualche cosa che non è più notte, ma non è ancora neanche la luce. Quindi è proprio quel leggero chiarore che intravediamo appunto ante lux, cioè prima dell'affacciarsi della luce del giorno. E adesso un video inedito. Vediamo che cosa ci propone la regia. Hai cercato di convincermi che tu eri il mare, ma ci hai messo troppo sale. O forse è così che doveva andare, basta donarsi il cuore. Non
basta fare l'amore. Non basta scambiarsi sudore tra realtà ed immaginazione. Comunque è stato un fantastico e tossico amore. Occhi, mani contro mani, ogni tuo respiro mi allontana dal domani. Esplosione sensoriale, reazione chimica animale. Tu che volevi sempre di più, anima invadente. Ciò che è stato vissuto insieme sarà alla luce del sole. Lì c'è solo il bene, il male l'ho capito, il male l'ho perdonato. Sul fondo dei miei occhi ghiaccio apparente quel bacio da Dio mai dato. Occhi, mani contro mani, ogni tuo pensiero mi riporta ieri. Esplosione sensoriale, reazione chimica animale. Ora vai, anche se resterai, pensa quanto puoi fare con quello che hai. Il tuo amore inchiostro sulla pelle che parla di noi. Forma d'amore, non dimenticarmi se puoi, e guarda il sole quando penserai a noi. Ragazzi, è tutta un'altra vita. Ci si dedica solo alle passioni, alla pittura, alla musica, alla poesia, alla letteratura, a grandi passeggiate, a volersi bene, una roba incredibile. Quindi non si lavora, non esistono i soldi, non ci sono i ricchi e i poveri, siamo tutti ricchi d'amore da dove arrivo io, ok? Un giorno ve lo spiegherò in maniera un po' più... articolata, boh, non mi ricordo mai, insomma, fai voi altri, va bene? Niente, quindi per voi terreni, i nostri motti, peace and love, che la gioia sia con noi, che la pace sia con noi. E da chi? Dal vostro El Jama, the number one. Ciao! L'amore è un'intossicazione, si guarisce. Innamoratevi più che potete, lasciatevi andare e la vita vi sorriderà. Special light. Tui. I still love you, baby. Armando! Yeah, yeah! Armando! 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 I can walk out. Potete dire tutto quello che volete. Tanto ormai siete tutti figli di me. Siamo giovani, parliamo, parliamone, parliamo. Parliamo. Parliamone. I can walk out.